Notte, che tritapalle e rombichezzo che solo un santo come me se la può sopportare a questo L'ho trovata anche il sistema, porto mia moglie a un comizio elettorale Ci metto una bomba sotto il palcoscenico, scoppia la bomba, tutti li vengono assolti e io ti sposo amore Ah, come sono frantelli Porca puttana maledetta, tutti possono avere una manda, tutti Lo scopino, l'idraulico, tutti quanti Un deputato no, un deputato è uno stronzo Allora, vuole bottistoni, chissà l'è come si diverte Un par di palle mi diverto io, non riesco mai a fare niente, non riesco Cosa miseria maledetta, tutto mi è successo C'è un cazzato nero sono C'è un equivoco, anzi, due equivoci Quando mi piacciono gli equivoci Scherbozzi Vede, non sente, dorme Ma se è come la sorella, la segretaria di una tritapalle Ma allora è un ricato È tutto un intrallazzo politico, non ti posso dire amore Centro-sinistra, centro-restra e centro-sugge Ma dove va? Vado a Sant'Odoro E dove? Dove tutti si fanno i chezzi oro Ma in realtà all'aeroporto io non ci vado perché io dirò a Virginia Io vado all'aeroporto, invece io vengo e vengo alla stazione Vengo alla stazione e trovo voi Saliamo tutti e due nel senso scombartimento Io e te, lui Fuori dal finestrino Lui muore, noi due siamo soli tutta la notte amore Stiamo comodi Minenza, scusi Sì Che è andata a piede la stazione? Eh sì, ho fatto un fioretto E si sente? Ma si era allontanato per una pipì Ma è più di un'ora Dai che fa freddo Nessuno deve sapere che io sto qua Perché io ho la camera in albergo C'ho la numero 55 Ah sì? Lo devo sapere solamente io, tu E le rose Non sono circostanze in cui una donna capisce al volo Se ha a che fare con un vero uomo E tiri su la camicia No, oh no, mi vergogno Sì, tiri su Eh, la Peppa Beh, modestamente Guardateo Per fare l'amore deve fare le mille miglia Eh, poi ha detto il sottosegretario se ho piglia Che hai detto? Ma perché corre così in fretta? Eh, perché se lo prende se lo inchiappetta È uno stronzo Ci sei tu e tutta la tua famiglia Ah, onorevole Ognuno la sua croce Meno male che ci sono qua io Che le sono affezionato Che sono devoto Che sono... Un ricchione Come si beve un brodo Ma siamo sempre lì Ti piaccio? Orripilande C'è gente che lo fa con entusiasmo Chi cerca la funzione dell'orgasmo Chi non sconfina mai Chi fa scolla di frodo Ma siamo sempre lì Chi può debo dinero? Eh? Eh? Uh! Eh? Eh? Grazie a tutti.